La Contrada in Festa, un microcosmo di saggezza contadina, di saperi e di sapori. Quinta edizione della Contrada in Festa, sagra dei sapori antichi, ieri ed oggi a Corsano, antica e popolosa frazione di tramonti. Si rinnova dunque l'appuntamento con il gusto nell'incantevole valle-porta della Divina Costa. Emozionante scenario di antiche vestigie, anche quest'anno Corsano si è trasformata nel palcoscenico ideale per riportare alla luce i fasti dei tempi andati, quando bastava un pezzo di pane e l'amore della famiglia per rendere felici un po' tutti. Accompagnati da canti, balli e musica popolare, prodotti sani e genuini da degustare, sapori della terra, sapori che i nostri nonni hanno preservato e tramandato con cura nel corso dei secoli, dal farro e fagioli alla ricotta e miele, dal pane integrale ai salumi e alla provola, attraverso un percorso guidato, il visitatore rivive la vita semplice del mondo contadino, riscopre i mestieri di un tempo, il cestaio, il fabbro, l'impagliatore, il falegname, il fornaio, il burattinaio, assistendo anche alla secolare cotta del pane integrale e alla caseificazione del fior di latte dei monti lattari. Tra vicoli, antiche cantine, forni ed angoli di famiglia, allestito uno spazio dedicato alla vetrina dei ricordi, un momento di tributo verso quel passato che ancora sostiene i valori della vita, ad allietare l'atmosfera delle due serate e soprattutto anche tanta buona musica. Stiamo cercando di creare al meglio quest'altra edizione, anche quest'anno puntiamo sulla qualità, puntiamo sulla cotta secolare del pane, sulla casificazione del nostro fior di latte dei monti lattari, contiamo quindi sulla qualità del nostro cibo, sulla nostra accoglienza. Venite qui a Corsano, vi aspettiamo numerose.